Ciao, perché ti ho sposato? Ricordamelo! Ok, perché cominciò ad avere quell'ansia da tirocinio? E si entra, lascia fa. Dio, ma che cazzo è, Stipsy? Stipsy? Beh, Dio! Ci sta limonando, violentemente. Dietro la porta. No, si era aperta questa qua accanto, dovevo tornare indietro. Farle un fiore bello come lei. Aia, orca troia. Mortacci tua. Mannaggia i tuoi! No! Cazzarola. Profurius era l'acqua, Eddi. Cazzarola. Non miro! Eh! Anno! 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 Grazie a tutti.